Ho un bel cappotto, tagliato su misura. Quando è freddo, mi bacia il collo, e quando pensa che sia notte, si stringe sui miei fianchi. Non ha niente che gli manchi, tranne un bottone, artigianale. Peccato, mi dicono gli amici, non si trova un altro uguale, dovrai cambiarli tutti. Non vedono che io lo tengo in tasca, né sanno che ci sei, che ti ho avuto per la testa. Così passeggio al freddo di questa mia stagione, senza che riesca a scordare che c'è un punto in cui sotto il cappotto sento un magone. È un punto tanto triste da essere perfetto. È il vuoto d'amor proprio, lasciato dal bottone.